quale spilla? ma quale spilla hai perso prima? ma niente ma che c'è niente? ma che c'è niente? ma che c'è niente tu? ma che c'è niente c'è niente cosa che ti faccia? ma guardate spinge non c'è niente che resta in tentazione? che se mette a rire? ma che è niente? non so e c'è niente cosa che ti faccia? dirlo e tu senta spingolo guarda spingolo si ma guarda spingolo hai ragione capito guarda spingolo hai detto qualcosa che aveva fatto dire no signore la spingola francese